5, 4, 3, 2, 1, vai! 10 per sinistra a 4, più 30! Accenno destro, accenno sinistro, per destra a 5, 20 per sinistra a 4, e alla casa gialla tornante sinistro, gira, chiude alla fine, in uscita subito tornante destro, 50! Al cartello, destra a 4, più, sta in centro, 30! Ai cartelli, destra a 5, in sinistra a 4, 50! Per destra a 4, più, e subito tornante sinistro, in uscita 30! Per sinistra a 4, più, per destra a 4, più, e sinistra a 5, e destra a 5, 30, e tornante destro! In uscita a 20, al palo, sinistra a 5, in tornante sinistro, in uscita 10 per destra a 5, per sinistra a 5, lunga! Accenno destro, accenno sinistro, alla casa destra a 4, lunga, 30! Accenno sinistro, e allo specchio destra a 2, al cartello girato sinistra a 4, 20, e in versione sinistra! Accenno sinistro, scende per sinistra a 5, 30! Per sinistra a 2, e in versione destra! Per sinistra a 2, 20, dosso per destra a 4, più, 20, dosso! Dosso, 50! Allo specchio arancior, dosso per accenno sinistro! Per destra a 5, 3 tempi! 1, 2, 3! Per sinistra a 4, più, 100! Alla siepe scicane, tra destra a 3 barriere! Per sinistra a 4, 20! Per sinistra a 5! Da qui tutto sconnesso, 30, destra a 5, tornante sinistro, subito! In uscita, accenno destro, e subito tornante destro! Tornante destro! In uscita a 20, per accenno destro, per sinistra a 4! Accenno sinistro, e alla staccionata, sinistra a 2, attenzione, chiude! 20, per destra a 5, diventa a 4, 30! Per accenno destro, per sinistra a 4, più, accenno destro, 30! Per destra a 4, più, in sinistra a 5! Accenno destro, sinistra a 5, 20, per destra a 5, 50! Accenno destro, scende su accenno destro, 100! Per destra a 3, al bivio, occhio interno, roto balla, molta attenzione, sinistra a 4, in destra a 4! 30! Allo specchio girato, accenno destro, 50! Alla casa verde, sinistra a 5, 20! Per destra a 3, più, 50! Alla casa verde, destra a 4, più, 50! Al cartello sinistra a 2, con attenzione qua! 30! Per destra a 3, 80! 80! Per sinistra a 5, 100! Alla zebra, sinistra a 2, su ponte! Sinistra a 2, su ponte! 50! Per destra a 5, accenno destro, accenno sinistro, accenno destro, allo specchio destra a 4, in sinistra a 3, in destra a 3, in sinistra a 2, in destra a 4, in accenno sinistro, alla cappella destra a 3, per accenno destro! 30! Per sinistra a 3, in sinistra a 2, in sinistra a 2, accenno destro, allo specchio destra a 4, in 30! Per accenno sinistro e subito tornante destro, tornante qua! in uscita accenno sinistro 50, per sinistra 4, 20 per destra 3, più 20 e allo specchio sinistra 2, 30, 30, per destra 4, accenno sinistro, accenno destro e sinistra 4, 10 per destra 4, per sinistra 5, lunga 10, tornate sinistro, allo specchio qua, tornate sinistro, in uscita destra 4, 10 per sinistra 4, più, al cartello cervo destra 4, più e 50 con restringimento, per accenno sinistro, destra 3, 10 per accenno sinistro, al pilastro sinistra 4, per accenno destro e subito destra 4, per accenno sinistro lungo, 30, per accenno destro, accenno sinistro, accenno destro, 50, per accenno destro e sinistra 5, al cartello destra 5, 10, tornate destro, qua la cadetta, tornate destro, in uscita sinistra 5, e 50, per accenno destro, sinistra 5, 20, per accenno sinistro, per accenno sinistro sconnesso, stai a sinistra, accenno sinistro 70, per tornante sinistro, attenzione, buca in staccata, tutto sconnesso adesso, in uscita destra 5, per accenno destro, accenno sinistro 30, per accenno sinistro, attenzione, sconnesso, accenno destro, per destra 5 lunga, 20, tornante destro, qua tornante, dai, in uscita 20, al palo sinistra 5 lunga, e al cartello girato, destra 5, destra 5, accenno destro, e tornante sinistro sconnesso, tornante sinistro sconnesso, in uscita accenno destro, per accenno sinistro, e tornante destro, consine PS, dai, vai, tornante, vai, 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 a vista e tornante sinistro, bravo!